Ciao a tutti cari amici e cari amiche, ben ritrovati all'angolo della poesia. Dalla mia siloge falce di luna vi voglio leggere un'altra mia poesia che ho scritto nel periodo della pandemia, il cui titolo è Tornerà a splendere il sole. Voglio lanciarvi un messaggio di speranza, di fiducia, di ottimismo, che possa rasserenarci un po'. Sono nuvole, solo nuvole, che oscurano questo cielo di marzo, addombrando i rami fioriti, forse pioverà. Sono nuvole, solo nuvole, che minacciano il peggior temporale, giungerà senza priavviso, forse pioverà. Non avremo paura della tempesta, le vele del coraggio hisseremo, e sfideremo il vento, sotto la pioggia danzeremo. Silenziose bombe sono pronti a minare la terra, se pioverà a terrore ci rifugieremo nell'amore, e vinceremo la guerra. Tornerà a splendere il sole, e il nuovo arcobaleno apparirà ai confini del mondo, e ci calmerà. Ci abbracceremo, senza paura né angoscia, e la primavera avrà i colori della nostra bandiera. Verde della speranza, bianco della purezza, rosso dell'amore, tornerà a splendere il sole, i gabbiani torneranno a planare sul mare. Grazie, e spero che un pochino di speranza sia arrivata fino a voi. Vi auguro una buona serata, a presto.